Giovanna Sannino, il dramma dell'attrice di Mare e mio padre finì in carcere da innocente. Sono dovuta a crescere in fretta. Quando avevo 15 anni e mio fratello 8, mio padre è finito in carcere. Vittima di un errore giudiziario, rivela Giovanna Sannino, l'attrice di Mare fuori che interpreta Carmela Valestra. Accompagna di Edoardo e madre di suo figlio Ciro, neonato. Oggi Giovanna Sannino ha 23 anni e la serie tv l'ha fatta conoscere alla grande platea Rai Foto Video. Hanno ammirati, da Tinto Bras a Mare fuori, Monella che non sono altro, guarda. Gli incubi da ragazza 3 anni fa, sul dramma di famiglia ha scritto un libro. Non sempre gli incubi svaniscono al mattino, edizione. Lì così ha. Ci ho messo 5 anni per finirlo. Ha raccontato a Vanity Fair nel libro Ricordo un periodo della mia vita molto particolare. Legato a un caso di giustizia violenta. Mio padre è stato coinvolto in un'inchiesta in cui non c'entrava nulla perché si basava su una gara di appalto mai stata scritta. È stato 10 giorni a Poggio Reale e altri due mesi ai domiciliari. Alla fine. Spinto dal suo avvocato, il padre ha patteggiato. Ma l'attrice è dovuta a crescere in fretta. Serena De Ferrari, la viola di Mare fuori, io mi faccio paura, ho bisogno di sostegno psicologico guarda. L'amore sul set i suoi genitori sono entrambi attori, e Giovanna Sarnino è salita sul palco a 4 anni. In una commedia di De Filippo. A 12 mi sono iscritta a una scuola di recitazione. Non ho avuto tempo per divertirmi. In questa terza stagione di Mare fuori il suo personaggio. Carmela, perde gli uomini importanti della sua vita, esplode spesso di rabbia. Nella vita vera, l'amore sembra andare bene. L'attrice napoletana è fidanzata con Gaetano Migliaccio. Che interpreta Salvo nella fiction. Si sono conosciuti sul set e non si sono lasciati più. Massimiliano Cagliazzo è il fenomeno Mare fuori, io che ho visto il male, so come nasce guarda. La cum mă comport, in treaba asta nu-i loc de confort, rigor si omor tot. Sunt un crucișetor, lansand rachete aerosol. Inca de cand el era broke si se uza de aerosol. De cand avea mall, de cand nu stiai ce un miscol. De cand ascultam Gangster...